ciao ciao c'è il mio office ok scusa io prendi 10 euro per il mio cellulare apprendi tutto perchè apprendi tutto adesso qua lì non c'è non c'è non c'è soldi oh ma che cazzo ma che cazzo ma che cazzo fai oh ma che cazzo fai eh dimmi pure eh ma che cazzo fai apprendi 10 io a fare 10 prendi mia cellulare perchè apprendi tutto non c'è niente zero oh oh fai a modo oh si bevuto bocca miseria bocca droga bocca potana oh gorgenti assassino di merda carabama oh sei scemo oh eh allora dimmi dimmi pure ma che cazzo fai eh ma che cazzo fai non c'è non c'è internet internet accuso di internet di mia cellulare ma che cazzo ma che cazzo dici ma ma che cazzo dici ma ma che cazzo no bocca miseria oh eh ma vage guerre eh che cazzo fai bia ta ce cazzo anche ti玩 una mtabor dei mili di 10 euro io veno lì su Il polito non è offiscilo, è squendere tutto il nostro. Hai capito non? Ma vaga guerra kembe diamo. Kassino! Eh si? Scusa Hin to�ino office. Sisi I 없어 impasmine ve necessary. Sì, perdono, vi ho fatto come i numeri, ma non, è un libro di storia, è ricordato il Athrolight, l'azienda della storia è tutta la storia. Sì non, non ci ne fanno così bene. Voi ci sono i papi, non ci fanno così bene. non c'è alguma cosa? ma prego! Dovrebbe capire si o no? Perché parlare così? Perché non senti questa parada, attendimi Bilani! Ma che di questo.. chi lo ha molto.. C'è il obriga? Ok.. Nonno ha fatto di reale.. di reale.. .. lo vado.. Ho! Ok.. Ok.. Papi.. Ehm.. Di reale.. Ok.. Diciamo.. a con me che dira.. A con me che... Poi.. Facciola.. E non poio, più di di rinchi? E non l'ai ne paura più, per te ho! E' la vita! Di caso! Adjani! È un coppardo, solo gli indi due? Un coppardo, caso! Adesso! Fumai a meia qua, no mié quanto famai di vroom vroom vroom! Anche a me miinco ammollo la franza? Che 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 è diardo? Ehi! Passacchiamo! Perché vieni a casa? Ehi! Dai! Ma che cazzo dici! Dai! Troppo di tipo minuti! Troppo di tipo minuti! Dai! Dai! Troppo di tipo minuti! Ma che cazzo di amore fai? Non lo so! Cazzo di amore fai! Cazzo di amore fai! Dai! Ragazzi! Ma che cazzo di amore fai? Passacchiamo con tono! Passacchiamo con tono! Passacchiamo con tono! Dai! Che cazzo di amore! Troppo di tipo minuti! Troppo di tipo! Ma che cazzo di amore fai? Dai! Ehi, oi! Vanno a giallo la poca botana, poca miseria, delosicuente, esente, tuas! Dai, oi! Ma che cosa sopia lo profano? Mamma mia! Ma che cosa sopia? Ma che cosa sopia? Mamma mia! Grazie!